eccoci di nuovo al nostro programma disegna winston ma ci ho aggiunto del testo vedi quello che vogliamo fare è mettere un winston sotto ognuna di queste etichette per mostrarlo in ogni punto della sua vita ora come ora è dappertutto questo perché abbiamo impostato face x e face y con numeri casuali dentro la funzione quello che vogliamo dire è questo è il punto esatto in cui voglio disegnare questo winston voglio essere in grado di specificare la posizione ogni volta che chiamo la funzione nello stesso modo in cui lo faccio per ellipse e rect voglio mettere un winston qui e un winston qui e un altro winston qui e non voglio solo posti a caso ogni volta che chiamo la funzione per fare questo dobbiamo specificare dei parametri per la funzione sia nella nostra definizione della funzione qui sopra e nel nostro richiamo della funzione qui sotto dove effettivamente la chiamiamo per draw winston vogliamo passargli face x e face y in modo che usi questi valori invece di generarli random pensiamo a cosa dovremmo passare a queste chiamate di funzione qui sotto vogliamo i winston sotto ogni testo quindi probabilmente vorremmo che la x e la y di ogni winston siano simili ai numeri che abbiamo passato alla funzione text magari 10 pixel più in basso della y il primo sarebbe 10 e 30 poi magari 200 e 30 10 e 230 200 o 230 è la stessa cosa delle coordinate del testo sto solo aggiungendo 10 a ogni y perché lo voglio un po' più in basso ma winston non si è mosso non abbiamo detto alla nostra funzione là sopra che le stiamo passando dei parametri quindi sta ancora usando i numeri random per dire alla funzione stiamo per darti questa informazione dobbiamo dare i nomi ai parametri dentro queste parentesi li chiameremo face x e face y separati da una virgola li chiamiamo così dato che li stiamo usando per riferirci ad essi dentro la funzione in questo modo non dobbiamo riscrivere il testo del nostro codice ma di nuovo non è successo niente winston è ancora dappertutto se guardi all'inizio della nostra funzione stai sovrascrivendo face x e face y con valori casuali quindi dobbiamo cancellare queste righe tadaaa adesso face x e face y vengono passati alla funzione ed essa sta usando i valori con cui li abbiamo chiamati qui ma come vedi non ho posizionato un winston molto bene perché ho dimenticato che il testo viene posizionato da sinistra in alto mentre la faccia è posizionata in base al centro devo sistemare un po' di numeri qui, vero? andiamo fino in fondo e cambiamo quello che sto passando alla funzione devo spostare di molto la x muovendo anche questo ok? ecco qui non devo cambiare per niente la definizione della funzione si adatterà a qualsiasi valore le passiamo proprio come ellipse e rect l'ho posizionato ma ho notato che questo winston è veramente troppo grande si sovrappone, non entra avevo messo il codice per disegnarlo in una funzione posso cambiare le dimensioni di tutti i winston insieme cambiando una riga di codice che disegna ellipse se lo mettiamo a tipo 190 proviamo si decisamente meglio ora winston starà a dieta e poi sai una cosa? potrei continuare ad aggiustarlo per farlo stare meglio giusto? ok ricapitoliamo cosa fa questo codice definisce una funzione chiamata drawWinston e dice che questa funzione prende due valori e li chiama faceX e faceY questi valori entrano come variabili che possiamo usare dovunque nella nostra funzione proprio come usavamo le variabili che dichiaravamo all'inizio e poi possiamo chiamare la funzione quando vogliamo dopo averla dichiarata possiamo passare differenti valori così che userà ogni volta nuovi valori ecco cos'hanno di bello le funzioni possiamo inventarci un codice che pensiamo sarebbe molto utile utilizzare ma possiamo anche usare dei parametri per dire ehi qui c'è qualcosina che puoi cambiare in questo codice per personalizzarlo è come una ricetta tu butti giù le istruzioni generali e se realizzi improvvisamente che devi nutrire 4 winston invece di 1 non devi ricominciare da capo semplicemente modifichi le istruzioni iniziali e moltiplichi tutto per 4 ora puoi iniziare a pensare alle ricette del tuo codice grazie a tutti Grazie a tutti.